m'accedi e ti sarò segreto amico. Colpa non nota è solo idea senz'atto. Danno compiuto a fine buono e grande, saggia politica terrà ben fatto. Per amor dunque di marito e figli, cedi. Non far loro ereditare vergogna indelebile, una macchia che mai verrà dimenticata, peggio del marchio degli schiavi. Orrenda voglia! Anteponi infamia a lunga lode e prostituisci il tuo buon nome stesso. Come obbedire al tuo regale ufficio quando il peccato sozzo potrà dire che dal tuo esempio che a peccare ha preso? Invano prego. Contro l'occasione, par qui il tempo, l'infelice notte. Cavillo in vano col mio disonore, dell'ecuba d'un tempo nulla resta, il sangue azzurro e nero in ogni vena, secca la fonte e di canali vizi la vita. Imprigionata in corpo morto. Lucrezia, fissa su quest'ombra triste, conforma il suo al dolore della donna, cui per risponder mancan solo voce e ingiurie da scagliare i suoi nemici. Ma non ne ha. Non era un dio il pittore. Lucrezia gli rinfaccia che è un gran torto dar tanta pena e poi non dar la lingua.